biglidi boglidi bu vieni adesso fare io la magia biglidi boglidi bu secondo me dobbiamo aggiungere altre stelline ma altre stelline? no basta metti l'altro no basta metti altro metti queste così va bene? ok cascano tutte stanno cascando stanno cascando guarda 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 mancano buoni si i bollicini quelli che abbiamo messo qua e cosa fa? è veloce si merito e mamma fa così? si lindon sta diventando una pozione magica è veloce è veloce è veloce e poi ci siamo e poi ci siamo e ma non costa no vediamo vedete cascari tutti i pillaggi 3 cuorecini 3 cuorecini i cuorecini sono diventati qua dentro gialli e vedete guardate se eno guardate non non sei così guardate non è veloce Biggidi Boggidi Boo Biggidi Boggidi Boo Biggidi Boggidi Boo Vieni la sopparia la mangia Biggidi Boggidi Boo secondo me dobbiamo aggiungere altri sti cascano tutte, stanno cascando mi sito al canale, stanno cascando guarda, guarda, ora manca una buona si, i porichini, quelli che abbiamo messo qua e cosa fa? è velocissimo ma erita e mamma fa così? si, mamma ding dong sta diventando una pozione magica oh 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 occhio anche basta si, i porichini si finiscono eh vai, stappalo e poi il sapore di amico eh, ma no, così vediamo, vedete, cascare tutti i pillantini i porichini sono diventati qua dentro gialli è vero oh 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 vai, Chloe Ti vediamo al prossimo video Con un altro bellissimo gioco Fagli un po' vedere a nonno cosa stiamo facendo